La famosa attrice spagnola Beatriz Alvarez Guerra, 28 anni, è morta in un grave incidente stradale a Pontevedra. L'artista, molto conosciuta soprattutto a Madrid, dove viveva a bordo di un'auto guidata da suo compagno, un 24enne, quando il veicolo è finito nel fiume Almofrey, a Cotobade, l'uomo sopravvissuto alla tragedia e stato arrestato, guidava senza patente.